4, 3, 2, 1, dai, destra 5 e 40, e sinistra 3 chiude, 2 più, 3 chiude, 2 più, 50 destri, e vai pieno, destra 5 vai, in sinistra 5, 50, e sinistra 5 tieni, per ritarda, destra 3 più, lascia, ritarda, destra 3 più, lascia, in sinistra 5, per ritarda, destra 3 più, lascia, ritarda, destra 3 più, lascia, 40, e sinistra 2 più, sinistra 2 più, per, vai, entra, destra 5 lascia, e vai pieno 200 ritarda, destra 3 più lunga, lascia e gira destra 3 più, lunga, lascia e gira in ritarda destra 2 più, chiude ritarda, destra 2 più, chiude in ritarda poco, sinistra 3 meno, lunga apre 150 ora apre 150 ritarda, destra 3 più lascia credici in, destra 4 in, entra sinistra 5, vai e vai pieno 100 e destra 4 meno in, destra 4 meno, in molta attenzione ritarda poco, sinistra 2 più, gira forse qua vai ancora, in entra destra 5 vai, ok 80, ritarda, destra 3 meno meno, apre 3 più subito, sinistra 4 vai, 40 4 vai, 40, ritarda, destra 4 più, taglia cemento la pianta lascia, 100 e sinistra 5 per ritarda poco, sinistra 4 meno per ritarda poco, sinistra 4 meno e per vai sinistra 5, tieni sinistra 5, tieni per, sinistra 3, attenzione a rail, ritarda chiude 2 gira molto meglio di 5 secondi dai, continua a pie 60, 60 ritarda, destra 3 più lascia 30 continua, dai destra 3 meno alle zebbre lascia per destra 5 meno dai in destra 4 meno lascia 30 e ritarda molto destra 3 chiude tieni alla fine in sinistra 3 più lascia sinistra 3 più lascia per sinistra 4 cemento 40 continua, dai ritarda molto destra 3 più chiude 3 meno per alla prima zebra ritarda sinistra 3 meno chiude e gira 3 meno chiude e gira subito destra 4 più vai per destra 5 vai in destra 4 vai ancora per il cartello ritarda sinistra 3 più ritarda sinistra 3 più 200 a vista dai lascia 200 a vista all'albero destra 5 lascia vai pieno 150 e attenzione chicane sinistra tripla forse stretto vai vai eccola e vai 100 destra 3 più lascia in uscita e in uscita stai a sinistra addosso vai per destra 5 vai e poi ancora destra 5 piena 30 e ritarda sinistra 3 più chiude 3 e tieni al vivio e apre 4 lascia lascia apre 4 e fai scorrere 100 destri dai continua alle zebre ritarda poco sinistra 3 tieni in uscita in destra 3 meno 3 meno in entra vai buca la sinistra 3 per vai destra 5 lascia per ritarda poco destra 4 lascia poco per 6 sinistra stacca a destra 2 stacca a destra 2 dai continua così 20 ritarda sinistra 2 gira molto ritarda sinistra 2 gira molto per destra 4 più lascia dai credici 50 lascia 50 e ritarda poco entra a sinistra 3 40 destra 5 vai 200 2 1 dai destra 3 più vai 50 pela sinistra 5 in destra 5 taglia per ritarda sinistra 3 più tieni ritarda 3 più tieni in ritarda poco destra 3 per destra 5 taglia per ritarda dopo il rail sinistra 3 più lunga corda al cippo dopo il rail ritarda per ritarda poco sinistra 3 più raspa in destra 3 taglia alla fine taglia alla fine destra 3 sinistra 4 due tempi vai pieno tieni in destra 3 meno lascia in vai in uscita sinistra 5 30 ritarda poco e taglia sinistra 3 tieni in destra 3 meno gira per ritarda sinistra 3 meno gira molto a rail la pre 5 vai vai pieno 50 ritarda destra 3 in ritarda poco sinistra 3 meno taglia gira molto per destra 3 tonda lascia 3 tonda lascia e vai sinistra 4 tieni piena vai piena 100 e attenzione scicca destra tripla e destra 3 più vai 100 sinistra 5 tieni per destra 5 raspa in sinistra 4 meno tieni sinistra 4 meno tieni per ritarda destra 3 raspa in sinistra 5 vai 40 e ritarda destra 4 più ritarda destra 4 più 30 e destra 4 tieni per sinistra 4 più destra 4 tieni per sinistra 4 più 40 vai pieno e destra 5 vai 150 e attenzione scicca in destra tripla meglio di 2 continua sinistra 5 sporco in uscita e ritarda al palo sinistra 4 più taglia la casa 50 ritarda sinistra 4 lunga tieni dopo il cemento ritarda sinistra 4 lunga tieni dopo il cemento 100 e attenzione scicca in sinistra tripla ritarda destra 4 vai ritarda destra 4 vai 50 attenzione stacca destra 4 subito taglia sinistra 2 più subivio occhio nello stretto pie molta attenzione in sinistra 3 più in ritardo a poco sinistra 3 taglia all'albero 50 sinistri e dosso sta in sinistra subito destra 3 più subito destra 3 più attento in accenno destro e sinistra 3 più raspa scende e destra 4 all'albero chiude 3 taglia per destra 3 in ritardo sinistra 4 taglia dopo il palo rosso 50 destra 4 vai 4 vai per sinistra 4 lunga chiude 3 al palo chiude 3 al palo chiude 3 ora e dosso subito attenzione destra 3 più taglia subito sinistra 4 scende attenzione sporco sinistra 2 più sporco sinistra 2 più subito destra 3 dosso destra 3 e ritardo al cancello destra 3 scende in destra 3 destra 3 qua 50 vista occhio pie e sinistra 3 meno lunga tieni stretta subito destra 4 30 e attenzione scompone destra 3 più in sacca occhio qua e attenzione stacca prima addosso subito sinistra 3 50 e stacca e ritarda destra 1 attenzione per sinistra 2 taglia per destra 4 in sinistra 3 raspa in sinistra 3 taglia attenzione sinistra 3 taglia per molta attenzione stacca destra 1 scende butta fuori 50 sinistri ritardo a poco sinistra 3 meno meno taglia dopo 3 meno meno taglia dopo in destra 4 per sinistra 4 meno lunga tieni sporca 4 meno lunga 30 e stai destra addosso subito sinistra 4 meno subito sinistra 2 più no e attenzione ritarda destra 2 più chiude tieni in sinistra 5 vai 5 vai 100 attenzione destra 3 meno dossata occhio interno 3 meno dossata occhio interno in sinistra 3 più vai 50 attenzione stacca prima addosso subito sinistra 2 subito sinistra 2 in destra 2 in destra sinistra 5 vai pieno 40 cancello sinistra 1 taglia sinistra 1 taglia occhio in uscita in destra 4 per occhio pietra sinistra destra 3 30 scende sinistra 3 meno raspa 3 meno raspa 40 40 al guado stai al centro attenzione 50 vai destra 5 per destra 4 subito attenzione sinistra 1 attenzione sinistra 1 ok ok attenzione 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 Grazie a tutti.